Qui è il luogo chiaro, non è più l'alba, è già la giornata dei desideri esprimibili, dei miraggi di un canto nel tuo sogno non resta che questo scintillio di pietre future. Qui è fino a sera, la rosa di ombre si girerà sopra i muri, la rosa di ore sfiorirà senza rumore, le chiare lastre di pietra condurranno al loro grado questi passi imbaguiti del giorno. Qui, sempre qui, pietra su pietra, hanno costruito il paese dettato dal ricordo, a malapena se il rumore dei semplici frutti che cadono in te ha ancora in febbre il tempo che sta guarendo.